Preghiera della Sera Questa sera si alzano le ombre, io torno a te, ti ho lasciato, ritorno con il cuore serrato, perché la terra si riempie di crimini, di adulteri di ogni tipo. O Padre, com'è bello posare sul tuo seno la colpa del tuo popolo, la mia. Non scacciare il tuo servo con collera, perdona, fremi ancora nel tuo cuore. Guarda il sangue di tuo figlio Gesù Cristo che brucia le nostre colpe, così mi addormenterò in pace, deponendo nelle tue braccia le sorti del mondo. Amen